Sono fiori, sono fiori, ole ole ole! Onse fiori, ole ole ole! Cathy, onse fiori, ole ole ole! Ci sono fiori, summery llame della consazione ti vivano. Ci è la nostra connessa a tutti sc no, ci sia la ftってるilà. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.